Sì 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 Merda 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 Sì Che bello iniziamo questa bellissima hack Parlami un Sì Buongiorno What the actual fuck Lui deve riposare No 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 non ho capito Nipotina vieni qui subito Eh Subito Eh Dai mamma verrò ogni giorno a farti visita se posso Va bene tesoro vai a scoprire la verità su qwerty Ogni giorno eh Idiota Bene ci vuole un soprannome altamente ignorante E lo chiamiamo Cusci Non serve che stia qui a spiegarvelo vero Ma mi hanno rubato Il martello pneumatico Che infami E adesso sto qui snichi snichi Che non mi faccio scoprire eh Contaci Oh noes Non t'avevo proprio visto Non puoi passare stiamo perlustrando il castello Vattene Chi sei tu col naso lungo asop Aaaaaaaah Cookies Scary scato Tu che fai giapponese prova a tradurre Non credo che questa roba sia scritta in giapponese Prova comunque Ma ce ne andiamo da Da sta baraccopoli Eterranea Sono così poveri Da non averle memas e quindi devono vivere Sottoterra no? Però c'è Seventeen Che ogni tanto gli fa visita E gli regala le memas con cui vivere no? Ma perché Seventeen è per i bambini Poveri e per i bambini bisognosi Perché lui pensa ai suoi iscritti Esatto Hai capito Villa Giardino Tutti che vogliono stuprare Ma guarda lì sopra Dove c'è il lampione Perché? Avec le piedi, avec le ponte Donne Pam Patate con piedi Piedi Roselia si brucia Oh mi hai battuto Sei forte Ma spero che oltre la forza tu abbia anche il cuore Un cuore puro che ama l'ambiente Che ti servirà ad andare lontano Lontano dalla città, dallo smog e dal male Il male Il male Produce un aroma in grado di alterare gli odori Quindi puzza Esatto Ma soprattutto ora la MN è forza utilizzabile anche Perché forza? Ma soprattutto Perché vampata? È un cavallo Sì vai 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 Iiii Iiii Vai Iiii Iiii Te Sei malato della dingo È la dingo picture Flavio È la dingo picture Avec le piedi avec le ponte Basta Devo smetterla E dirà Flavio E dirà Flavio Sono Cino Sarame Sorgente fluida Da che fluida Come faccio a chiamare cash Se non avverto che sto tornando a casa lui mi mangia la poltrona Via ghiacciolo 1 Ghiacciolo Comunque coso botti in testa e testata Sì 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 Guarda Ah no aspetta Dai io lo faccio fare aspetta No perché poi ti picchia Testata Testata Che quanto è ignorante Te non hai testata Sono un insettologo E sono un maniaco degli insetti Paco Dica Non lo hai fatto partire ma Dopo ti invito a guardare la cascata D'accordo Quanto brutto Tanto In una scala da 1 a B sharp Senti peggio Ok Cosa Hai visto come ha chiamato Encore Applausi Cosa Si Paco quello Un sur Scritto Hai visto No vai a guardare bene le cascate Eh Cosa noti di sbagliato Tutto Flavio guarda bene Ok adesso guarda la magia eh Aspetta Nella magia del Natale Serve bene la mappa Barbatrucco Ho fatto comparire dei cuscini Oh coso guarda che dobbiamo registrare l'eliquia gotica e mi serve il tuo aiuto No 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 Con il soffero Se le ha di merda Perché? Perché mi sono rotto il cazzo E sto mangiando i biscotti Ascolta Le opzioni sono due O registri con me l'eliquia gotica O ti guardi l'intera serie di Boku 1 Pico Bene che sarà mai Quindi? Passiamo per l'aiuto Perfetto Ti attacco il raffreddore Cos'è che han detto? Vuoi usare spaccaroccia? Ah le girelle Aspetta che ho visto una cosa brutta Si anch'io Però non te l'ho detto perché Va a tenere via Cos'è quel segno? Una clessidra Pensavo fosse una casa con su una gru Aspetta è un pesce Come un pesce? Ah è Cioè girandolo intendi? Un pesce moro Io pensavo fosse una navicella di Space Invaders Tu vai avanti e insegui il tuo sogno Vai a barustel di trasporto I capelli Kawaii as fuck Camper di Paolo Cosa? No Hai capita Stavate parlando di me? Non la farai franca Io ti fermerò A costo della mia stessa esistenza Vita era troppo lucro Eh a quanto pare si Ehi tu conosci quegli tizi che hai sfidato Sai sono dei veri prepotenti Hai ricevuto Nana Berry A Re Lady tu proprio Ti servirà Ora scopriamo di quelle bacche Che usi per le poche belle Che stronzo Ah che caldo Troppo caldo Denudati Guarda Guarda Adesso facciamo uno velocizzato Finalmente Halp Corri la Optin Meteorology Dove lavora tuo padre E' stata assalita da un gruppo di scienziati Scienziati Pazzi Scienziati? Pazzi? Si Halp Si chiamano Team N N was leaked here So go madafucker Devi fermarlo Halp Contiamo tutti su di te Ora devo Che cazzo sei lì a fare? Eh appunto Ora devo tornare al laboratorio Non si sa mai Che f***a scappa Che schifo di male Perché è scappato in mezzo agli alberi? Ah non lo so C'è un Pikachu triste Vedi te Ad essere bloccato là Sta andando a salvare La Optin Meteorology? Bene Ma prima allenati un Aspetta vado Vado a fare un funerale all'italiano Cosa? E anche a te Al 26 Al 26 Allora ascolta Dobbiamo allenarci E le possibilità sono due Uno Ci alleniamo nella stanza dello spirito del tempo O due Preferiresti forse Guardare teenager Che si fingono cantanti neomelodici napoletani A me mi piace a Nutella C'è la tua panna E mi renditi in quantità Vediamo un po' che cos'è Quello lì sopra ci sta guardando male Ma tu sei halb Ora è giunta la tua ora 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 L'erba Eh beh E questa sarebbe una serra? No è un erk Beccans impaurito Ah è perché è prepotente È prepotente Intimidate L'ha tradotto con impaurito Impaurito Bene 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 Così Così Tu sei halb Scusa per il modo che ho usato per portarti qui Ma Una lettera di invito sarebbe Rimpin Aspetta che ando sul sito della Crusca E guardo se esistano robe leggi Ecco grazie Mi stai facendo un piacere Una lettera di invito sarebbe Rimpinzanato Che cavolo significa rimpinzanato Dai parte così No vabbè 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 Sì No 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 Arrga Allora non vuoi davvero aiutarmi nel mio piano Arrg Arrg Pensa che avrai soldi a parate Cos'è tutta questa ostinazione? Bah Ci rivederemo presto Ancora prima di quanto pensi Ancora Che c'è? Te l'avevo detto che ci saremo rivisti presto no? Questa non è una domanda Ma un'opposizione No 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 Aspetta Aspetta Questa non è una domanda Ma un'opposizione Objection Objection Attestata Sta attento Testata Ebora Evento gelato Ma perché? Perché è stupido il creatore Dai andiamo a sfidare Enova Ma qual è Avon? È la versione ignorante di Avon Perché Avon è me Ancora più ignorante Ah ok Perché è già ignorante di suo Eh sì ciao Io sono Ubaldo Adesso Avon sarà Ubaldo Il compadesso di questa città In realtà sono Questa palestra Mi ha affidato a mio padre Non posso deluderlo Eh Lottiamo Ok Ubaldo è Avon Ma è Avon È Avon Mio Dio ma Aspetta ma gli occhiali Sono quelli che dico io Sì quelli con la spirale Sono proprio quelli Fermiamoci adesso a osservare un po' Quel bellissimo sprite Ti prego vai avanti Ti prego vai avanti Ti prego vai avanti Quante sono belle quelle medaglie Le voglio anch'io Allora c'è La medaglia di Naruto Una G E un plettro di chitarra La medaglia di Naruto È la medaglia di Avon Ed è anche una spirale In realtà C'è la tutta una lente Di i suoi occhiali Ecco la lì È la medaglia Grotta oscura E se uscissi? No Oddio Devo rifare tutto Dai È remoto Yes Lo so che non hai mai cambiato idea Ma guarda Aspetta un attimo Si sta contraddicendo da solo Le argomentazioni Che c'è figliuolo Vedo cose brutte Non guardare che poi ti vengono gli incubi la notte Mi è passata un po' Oh You evil Ah c'è un post Oh mio Dio Signora Hai finito? Hai ragione Aspetta No Si sta muovendo da solo Ma che cazzo? Che cos'è quel robo? Ma è una lampada Ma è ben drogato che ti sta seguendo No è una lampada Valci a parlare ti prego Non posso Sta facendo tutto lui È una lampada Oh senti così Lo sconfito No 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 Axponge Ti devo dire una cosa al profondo del mio cuore Dio Il custom music E' un uomo per lei Chi? Un uomo Ok dai andiamo avanti con sta merda Questa volta c'è anche il do Bravo Che cazzo sta succedendo nella mia vita Che cazzo sta succedendo nella mia vita? Cos'è quel coso? In this world Ah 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 Verso il destino Che cazzo sta succedendo nella mia vita Che schifo Che schifo Ti vogliamo bene? Cos'è? Cos'è quella roba? Un bardo pneumatico? E' quello di inizio gioco Ho fanenemy Stando Siamo arrivati alla lega Abbiamo proprio lega Cos'è l'ignoranza quello di Che cazzo sei? Tu vieni da Lampedusa? Dio mio Guarda il sangue che gli esce dagli occhi Ah ti faccio vedere una cosa Si c'è ancora Ok ci sei? Molto bene Ok Bene Che vita di merda Game over Queen Queen Ragnaropoli dark Strada montana Biancocco Chi è Andreotti? E va bene Dai Oddio questo qua è quello Col Pokémon Sono Matteo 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 Renzi Matteo Renzi Fico Renzi Non mettere mai più i Goverplay in MLC Mai più Quello di John Cena va bene però No Oh mio Dio Ma quel Cosa? Qui dove per millenni Si sono onorati i più famosi campioni di tutte le giorni di Queer E a cazzo nel 3000 a.C. esisteva già la tecnologia? Certo Piedi Charm Entai Ma festeggio Brillo Zeffolo E Carl Carl I sei deficienti che ci hanno accompagnato in questa avventura A parte l'altro che abbiamo trovato prima Chi se ne frega Si non è servito a niente Guarda Guarda Il campione della Lega Complimenti A Matteo Ora c'è tutte le luspe che vuoi Volo Volo Guarda come faccio Sai che per poco ti sputtavo No no Paco È Brumotti Stavi salendo sul coso Mio Dio Sì ma Questi cosi Orribili Ci dobbiamo sorbire Oh dai Fammi arrivare alla città di merda Su Dai Sì cazzo Sì ci siamo quasi Dai Dai Ma ringraziamo la fondazione del Braille Signori Grazie mille per averci supportato in questa serie E Morite tutti Già Perché sarà l'ultima volta che faremo una roba del genere Vi uccideremo Vi resusciteremo E poi vi uccideremo di nuovo Ciao Sayonara Sayonara Mimbo Ciao Ciao Grazie a tutti.